abbiamo come punto di partenza proprio quello relativo ai mercati finanziari. Abbiamo intitolato questa prima sessione Mercati finanziari, la tempesta perfetta, aggiornamenti e prospettive. Il 2022, diciamo così, si è aperto dopo un triennio, il triennio 2019-2021, che nonostante la pandemia ha dato esiti decisamente molto positivi per i risparmiatori in generale e per il risparmio previdenziale, con 3 annate veramente molto buone, a prescindere direi dalla tipologia di investimenti, ma sicuramente molto buone soprattutto per chi aveva scelto negli anni passati comparti di investimento caratterizzati da una maggiore esposizione azionaria. I mercati azionari insomma hanno corso. Meno bene hanno fatto negli ultimi anni, lo sappiamo, i mercati obbligazionari perché, ricordo, era il 2015 mi pare, dopo il whatever it takes di Mario Draghi, l'abbassamento dei tassi e le politiche espansive, ci si è ritrovati per 5, 6, 7 anni con una remunerazione molto molto bassa dei mercati obbligazionari e quindi ecco con una fuga, se vogliamo, uno spostamento di capitali appunto dai mercati obbligazionari ai mercati azionari. Ecco, il 2022 si è aperto ai noi con una cattiva notizia che travalica anche gli aspetti strettamente finanziari, ma di questo ci occupiamo oggi, quindi da lì dobbiamo partire. La guerra fra Russia e Ucraina. La guerra fra Russia e Ucraina, anzi mettiamo l'accento giusto, diciamo, ha fatto per certi versi da detonatore per possiamo dire, un esplosivo che peraltro era già latente, era già presente nei mercati. La guerra ha fatto esplodere, se vogliamo, l'attenzione sul rischio che non fossero disponibili nei mesi a venire materie prime energetiche, pensiamo soprattutto al gas, e questo ha innescato, ve lo proponiamo con un'immagine che ci riporta ai prossimi mesi, ecco, e alle esperienze dei film natalizi, ha fatto esplodere la speculazione sulle materie prime, innescando un rialzo generalizzato dei prezzi, soprattutto appunto quelli legati ai beni energetici, con il fenomeno dell'inflazione che nell'anno 2022 si sta realizzando, si sta conclamando su numeri che non vedevamo, si può dire, da 40 anni. Certo è che non si può dire che la colpa di tutto ciò sia la guerra in Ucraina. Sicuramente abbiamo detto, come abbiamo scritto anche tante volte nella nostra circolare informativa mensile nell'ultimo anno, la guerra in Ucraina è stata un detonatore, ma sono venuti forse al pettine alcuni nodi che già i più attenti potevano rilevare. Primo fra tutti direi l'abbondante liquidità che è stata scaricata sui mercati finanziari e in generale sull'economia grazie alle politiche espansive delle banche centrali negli anni passati. Ecco, questa liquidità a un certo punto, dopo aver trovato tanto sfogo, possiamo dire, nella finanza stessa, facendo crescere gli indici di borsa, probabilmente è andata in una direzione diversa. Quindi negli anni passati forse si sono create le condizioni anche, diciamo, anche ecco, le politiche monetarie delle banche centrali hanno contribuito a innescare la situazione nella quale ci troviamo adesso. Per certi versi ci arriva oggi la paga di alcune facilitazioni degli anni passati. Con questo non vogliamo dire che non si dovesse agire nel modo che è stato scelto dai politici e dalle banche centrali negli anni passati, perché non abbiamo la sfera di cristallo, non possiamo neanche capire che cosa sarebbe successo se fossero state fatte scelte diverse. È chiaro però che per proteggere l'economia, prima dalla crisi di Lehman Brothers, poi dalla crisi dello spread e soprattutto nel 2020, nel 2021 di fronte alla pandemia, per dare ossigeno ai mercati e fiducia alle aziende, ai risparmiatori, ai cittadini, si sono spesi soldi, è stata stampata moneta e sappiamo che quando si stampa moneta il rischio di inflazione è dietro l'angolo. Ci troviamo quindi oggi in una situazione molto delicata nella quale, ecco, la guerra in effetti porta alla nostra attenzione il tema della disponibilità dell'energia, forse il più delicato di tutti, perché certo la speculazione ha spinto in alto i prezzi delle materie prime energetiche, anche se magari la disponibilità di fonti di gas non è venuta meno in questi mesi, ma ci si è resi conto, ai noi, che le economie occidentali, soprattutto quelle europee, sono fortemente dipendenti da altri paesi che ci forniscono appunto materie prime energetiche, gas soprattutto.
E questo non è un tema di oggi, è un tema che viene da lontano, di crisi energetiche ne abbiamo già vissute, ha molto a che vedere in generale con il fatto che le nostre economie sono nate, e anche le infrastrutture tecnologiche, le infrastrutture energetiche, sono nate e sono cresciute nel dopoguerra, quando più di tanto i conti con il tema della sostenibilità energetica forse non venivano fatti con l'attenzione che si presta oggi a questo tema. Quindi ci troviamo oggi con una popolazione mondiale di 7 miliardi e mezzo, con paesi che contribuiscono all'economia mondiale e che fino a 10-20 anni fa non erano neppure lontanamente affacciati all'economia. Ecco, una economia più densa, più fitta, più ricca di operatori, un'economia che consuma più energia. Quindi, volenti o nolenti, questo tema rimarrà sul piatto, sul tavolo, ancora per tanto tempo, a prescindere dalla guerra in Ucraina. Ecco, se volete, la guerra ha portato all'attenzione questo tema e per certi versi ci fa anche bene questo, perché con la consapevolezza di quello che può succedere se dovessero mancare delle forniture, probabilmente ci si attrezzerà pian piano per andare in una direzione diversa. Direzione diversa che, ripeto, è quella della sostenibilità. Il nostro paese, ma non solo il nostro paese, ha dei temi di sostenibilità. Potremmo parlare soprattutto di sostenibilità demografica, ma oggi non c'è tempo di approfondire questo tema. Si parla molto spesso di sostenibilità dal punto di vista climatico, e qui vorrei sottolineare il fatto che i principali operatori mondiali finanziari e assicurativi stanno ponderando con grande apprensione i rischi crescenti in ambito ambientale, che si riverberano poi sui bilanci delle compagnie di assicurazione costrette a pagare rimborsi a fronte di situazioni sempre più diffuse. Quindi c'è il rischio dal punto di vista della sostenibilità della nostra economia, non ha a che vedere soltanto con le carenze di fonti energetiche, ma anche con gli effetti stessi della nostra attività economica. E anche come fondo pensione, diciamo così, ci troviamo davanti a una sfida, perché se è vero che il cambiamento dei sistemi economici passa attraverso lunghi processi di investimento, la transizione energetica passa attraverso lunghi processi di investimento. Ecco che i principali operatori che dovranno per forza di cose essere impegnati a fianco degli stati per cambiare il nostro sistema infrastrutturale sono certamente proprio i fondi pensione, quali investitori di lungo termine. Se non riusciremo, soprattutto penso al tema dell'energia, a modificare la nostra struttura infrastrutturale, sicuramente i problemi che oggi sono così all'attenzione di tutti, e magari per qualche anno li potremmo ritrovare anche sopiti, ci si ripresenteranno, o meglio si ripresenteranno probabilmente davanti ai nostri figli. E quindi ecco che per poter dare, possiamo dire, futuro al risparmio odierno, c'è bisogno che gli investitori di lungo termine, come i fondi pensione, siano dedicati anche, attraverso le loro risorse, al cambiamento. Altrimenti si rischia di concentrarci sui risultati di breve termine, magari osservando l'andamento dei mercati tra l'oggi e il domani, senza renderci conto che se non cambiamo il sistema economico e ciò che lo sostiene, i risparmi di oggi potrebbero perdere il loro valore nel futuro. Pensiamoci bene, che cos'è che determina oggi il valore del risparmio? È l'aspettativa sul futuro. Lo dico con un esempio che faccio spesso. Un centenario che sa che domani mattina morirà lasciando questa valle di lacrime, se anche avesse in tasca 1 milione di euro, quanto varrebbero quei danari per lui, dato che la sua vita termina? Ecco, la sua aspettativa per il futuro determina il valore del risparmio di oggi. Così è anche per i mercati finanziari. Se i mercati finanziari vedono che le nostre economie hanno il fiato corto e non si sostengono, e domani mattina se ti chiudono il gas, non solo crolla il sistema economico, ma pure anche quello democratico, ecco che i mercati finanziari non fanno finta di niente, pesano esattamente questa cosa qui, facendo perdere valore al risparmio. Con questo non voglio, come dire, diffondere pessimismo, anzi, direi che è proprio nei momenti in cui si prende una scottatura, e questo 2022 ci sta scottando dal punto di vista del risparmio, dal punto di vista dell'energia, questo 2002 forse, auspichiamo, può spingere gli operatori economici e gli operatori politici verso una direzione di maggiore sostenibilità dei nostri sistemi economici.
Se i mercati finanziari si convincono che ci si sta dando da fare per costruire un'economia nei prossimi 20, 30 o 40 anni sostenibile, a misura dei nostri figli, per non lasciargli invece le briciole consumando tutto oggi, ecco che anche i mercati finanziari daranno nuovo valore al risparmio. Ricordiamocelo bene questo, perché risparmiare oggi molto, mettere da parte denari, ma attraverso questo risparmio fare investimenti che contribuiscono a fare terra bruciata per le future generazioni, non è un processo particolarmente avvincente, e di questo se ne stanno accorgendo pure i mercati appunto finanziari. Dunque, difficile fare previsioni su che cosa succederà domani. Possiamo sicuramente dire però, dopo i ribassi finanziari di quest'anno, che un problema lo dovremo pian piano risolvere, ed è quello della dipendenza energetica. È quello della sostenibilità, dicevamo, dei nostri sistemi economici, tenendo conto pure anche degli impatti a livello ambientale, che avranno dei costi crescenti sugli stessi sistemi economici che poi vanno a finire nelle tasche di ogni cittadino. Quindi o prestiamo attenzione a questi temi, oppure crediamo che comunque un costo, una riduzione di valore e quindi un impoverimento in capo a ciascuno di noi dovrà, ahimè, arrivare. Però, ripeto, volendo essere costruttivi, la scottatura di quest'anno va colta perché ci permette di prendere una direzione diversa dal passato. Chiudo questa introduzione qua, un po' su quello che stiamo attraversando in questi mesi, con il nostro slogan, no? Preso in prestito dal Gattopardo. Ecco, diciamo, se vogliamo che tutto, intendiamo dire l'ambiente, ma soprattutto la ricchezza di cui oggi godiamo, il benessere rimanga, bisogna che tutto cambi, bisogna che si prenda una direzione diversa nella quale ci sia maggiore equilibrio e maggiore attenzione alle future generazioni. Riusciremo in questa direzione? Sta a tutti quanti noi. Fatta la premessa, vorrei portare la vostra attenzione sull'andamento in senso stretto dei mercati finanziari nell'anno 2022. Quindi un mercato finanziario caratterizzato da notevole volatilità, soprattutto nella seconda parte dell'anno, da forti ribassi nella prima parte dell'anno, e con i tassi di interesse finalmente, oppure potremmo dire dannatamente, in crescita quest'anno. Veniamo da 7 anni di ribassi dei tassi, ma in realtà il processo di ribasso dei tassi di interesse è un processo, possiamo dire, trentennale, no? Per 30 anni abbiamo visto scendere i tassi di interesse. Serve un ripassino qui in termini generali. Cosa succede quando i tassi di interesse scendono? Beh, succede che diventa meno costoso, ecco, andare a indebitarsi, e quindi magari l'economia è spinta a una espansione, perché il debito a minor costo comporta che chi deve farsi la casa va a fare con più agio, diciamo con più facilità, il proprio mutuo, l'azienda che deve come dire, avviare una nuova produzione va in banca, si fa prestare i soldi, c'è un mutuo, compra l'impianto, l'economia cresce. Quindi, diciamo, l'abbassamento dei tassi comporta un avanzamento dell'economia. D'altra parte, l'abbassamento dei tassi comporta anche che, se io devo andare a fare un investimento in titoli obbligazionari, trovo dei tassi molto meno interessanti rispetto a quelli degli anni precedenti. Quindi, diciamo, è meglio investire portandosi a casa in un titolo di Stato un 2% o un 4%. Certo che è meglio un 4%. Succede anche un'altra cosa quando si parla di ribasso dei tassi, quindi del fenomeno degli anni passati, che se io come dire, ho sottoscritto, che ne so, un BTP che rendeva il 4% di cedola annuo e i tassi scendono al 2%, ecco che il valore di questo BTP evidentemente sale, proprio perché è raro questo strumento, non ci sono più in circolazione strumenti di questo tipo, quindi chi ha investito prima in questi strumenti si trova a vedere che i mercati accrescono il valore degli strumenti stessi. Quindi negli ultimi 4, 5, 6 anni tutte le forme di risparmio, compresi i fondi pensione, compreso Solidarietà Veneto, oltre che beneficiare del rialzo dei mercati azionari, hanno beneficiato pure del ribasso dei tassi, che ha fatto crescere il valore dei titoli obbligazionari precedentemente acquisiti.
Immagino che molti di voi abbiano partecipato, che ne so, all'assemblea quest'anno di Solidarietà Veneto, la scorsa primavera, oppure anche a qualche altro corso di formazione negli anni scorsi. So che questi sono argomenti, per qualcuno di voi probabilmente anche tante volte trattati, ma vorrei riprenderli perché i partecipanti oggi sono molti, sappiamo di 250 e oltre aziende collegate, quindi chiedo perdono se ritorno su tematiche che sono già state affrontate, ma che sono molto attuali, direi. Ecco, quindi dopo anni di benefici per il risparmiatore dati dal ribasso dei tassi, ma anche di incognite per il futuro, perché se è vero che un ribasso dei tassi favorisce chi ha investito precedentemente comprando titoli che rendevano di più, ecco che ad ogni nuovo investimento mi trovo di fronte a una remunerazione prospettica inferiore. Comprare lo scorso anno, pensate un po', un titolo di Stato tedesco significava comprare un titolo che per 10 anni rendeva zero. Quindi il ribasso dei tassi favorisce gli investimenti passati, ma danneggia in prospettiva. E allora questo ci torna buono per dire un'altra cosa. Siamo entrati nel mondo del rialzo dei tassi con questi 6 mesi, no? E allora il rialzo dei tassi, se da un lato danneggia nell'immediato, come fa a danneggiare? Beh, se io lo scorso anno avevo comprato questo famoso titolo di Stato tedesco che rendeva zero e oggi il nuovo titolo di Stato tedesco che viene proposto dallo Stato, dalla Germania, rende, ipotizziamo, il 2%, nessuno vorrà più il titolo che io ho in portafoglio perché si trova di meglio. Ed ecco che il mercato danneggia l'investimento fatto. Però in prospettiva oggi diventa più interessante di 2, 3, 4, 5 anni fa l'investimento obbligazionario perché offre tassi più elevati. Perché le banche centrali alzano i tassi in questo anno 2022? Beh, perché stanno applicando la più classica delle soluzioni, delle cure, possiamo dire, di fronte al male inflazione. Ecco, questi grafici vi fanno vedere quali siano stati i livelli di inflazione negli Stati Uniti, e poi ci siamo presi l'Italia, dagli anni 50 in poi. Come potete vedere chiaramente, i livelli di inflazione del 2022, dopo il 2021, vanno a toccare un'altezza che non vedevamo da 30-40 anni. Ci stiamo avvicinando ai livelli dei primi anni 80, li abbiamo raggiunti, e ci torna alla memoria la situazione degli anni 70. A me non torna tanto alla memoria perché ero troppo piccolo, ma quello che mi ricordo è che essendo nato nel 73, mia madre mi diceva che e di domenica c'era l'austerity e non si poteva girare se non a piedi, quindi la macchina che mi portò in ospedale quella volta era una delle poche che girava. Era l'inizio della crisi petrolifera e di un decennio in Italia di inflazione, come potete vedere, molto elevata. Ci sono delle similitudini fra allora e oggi, delle similitudini, sottolineo, non delle identiche sovrapposizioni, perché anche allora c'erano delle guerre, anche allora si stimava una criticità sulle forniture o sui prezzi delle materie prime, un po' come oggi. Quindi abbiamo un'inflazione in Italia e anche nel resto dell'Europa che ci viene soprattutto dalla tematica materie prime energetiche. L'inflazione c'è anche negli Stati Uniti. Anche negli Stati Uniti si lamenta un rialzo, che ne so, del prezzo della benzina alla pompa, ma negli Stati Uniti l'inflazione ha una natura diversa. Gli stimoli economici per tanti anni scaricati sul mercato dai vari governi, a prescindere dal colore, hanno fatto camminare molto l'economia statunitense, generando eccessi di domanda e quindi aumenti di prezzi. La dico banalmente, se c'è tanto denaro in circolazione, è facile indebitarsi, tutti quanti vanno a costruire case nuove, faccio un esempio stupido, ma i fornitori di case nuove, quindi i muratori, le imprese edili e così via, sono limitate e le materie prime sono limitate, ecco che si scatena un rialzo di prezzi. Banalizzo, semplifico, ma se in Europa e in Italia l'inflazione viene soprattutto dalle materie prime, negli Stati Uniti sì, c'entrano anche le materie prime, ma c'entra anche la spinta che è stata data all'economia dalle agevolazioni degli anni passati. In Europa si dice, e in Italia, beh, l'inflazione viene dalle materie prime energetiche, e allora andiamolo a vedere il famoso prezzo del gas che si genera alla borsa di Amsterdam, tanto criticata, eccetera, eccetera, eccetera.
Ecco, è interessante questo grafico che abbiamo preso, è disponibile in internet, sito investing.com, uno come tanti altri. Potete vedere che il prezzo del gas, ecco, ha raggiunto nel mese di agosto un valore di 300 contro il valore attuale di 117 euro kilowattora. Adesso non sono un tecnico del gas, ma mi interessa soprattutto darvi la direzione di questa dinamica. Allora, quali sono le considerazioni che facciamo? La prima, il prezzo del gas ha iniziato a salire ben prima della guerra in Ucraina. Quindi significa che il tema energetico c'era già, era presente e è un prezzo intorno a 100, che vuol dire 4 volte quello che si pagava negli anni passati, lo si era raggiunto prima che scoppiasse la guerra. Questo ci dice che abbiamo un problema, quello della sostenibilità energetica, che prescinde dal boom che poi abbiamo visto a causa della guerra. Semplicemente la guerra ha portato drammaticamente sotto i nostri occhi questo tema con maggiore forza. L'apice della tensione l'abbiamo avuto nel mese di agosto, tant'è vero che a settembre si ipotizzavano bollette del gas per fine anno di dimensione macroscopica. Ora il prezzo è sceso, è ritornato ai valori attorno ai valori precedenti all'esplosione della guerra. Non siamo sicuramente in una situazione che si può dire normale, ma non siamo in una situazione drammatica neppure come quella che si era prefigurata, immaginata ad agosto. Se anche il conflitto dovesse terminare, lo sottolineo di nuovo, quindi è qui il problema energetico e va risolto un po' per volta, perché altrimenti comunque il nostro sistema economico dovrà fare i conti con prezzi dell'energia che ridurranno i margini delle aziende e anche complessivamente la ricchezza dei lavoratori. Ricordiamo che un aumento di prezzi, l'inflazione, ha il dannato effetto di colpire la nostra ricchezza, perché se la mia paga rimane uguale e i prezzi dei prodotti che vado a comprare sono aumentati del 10%, di fatto è come se la mia paga fosse scesa del 10%. E così pure è per il nostro risparmio. Ecco, chi ha vissuto appunto gli anni 70 questa cosa la conosce bene. L'inflazione danneggia chi ha redditi e chi ha soldi da parte. L'inflazione in realtà non danneggia mica tutti, favorisce anche qualcuno. Beh, se danneggia chi ha crediti, chi ha investimenti, l'inflazione favorisce chi ha debiti, perché, diciamo così, il mio debito è fissato nel valore, ma nel frattempo i prezzi e il fatturato della mia azienda, che ne so, cresceranno, ma posso dunque andare a ripagare quel debito anche con moneta svalutata, quindi danneggiando il creditore, ma favorendo il debitore. Ecco, quello che è chiaro rispetto alle politiche delle banche centrali, che poi vedremo, è l'effetto immediato. Il rialzo dei tassi riduce il valore dei titoli obbligazionari. Sull'efficacia delle politiche monetarie, questo dovremo vederlo nei prossimi anni. Ci sono però c'è qualche avvisaglia di buone notizie. Andiamo per ordine. Vedete in questo momento, rappresentati in questa slide, gli interventi che sono stati fatti dalla Fed e dalla Banca Centrale Europea. La Fed in America ha portato i tassi al 4%, noi in Europa siamo più indietro. Probabilmente, naturalmente in Europa si tiene conto del fatto che l'economia europea non è così tanto in salute come quella degli Stati Uniti, quindi gli Stati Uniti sono disposti ad alzare i tassi molto di più per fermare l'inflazione, perché hanno un contesto economico fortemente vigoroso, quindi hanno minor rischio di creare recessione. È chiaro che se aumento i tassi c'è il rischio che si vada in recessione, perché per le aziende è più difficile indebitarsi e per i lavoratori e per i cittadini pure è più difficile indebitarsi. Questo fenomeno in Europa di rialzo dei tassi è più debole. Sta avendo efficacia? In Europa stiamo vedendo ancora poco in termini di rallentamento dell'inflazione, ma forse è chiaro anche perché se l'inflazione in Europa non viene da un eccesso di domanda, cioè dal fatto che i cittadini vadano tutti quanti a spendere di più perché hanno un sacco di soldi, eccetera, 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 ma l'inflazione viene dall'aumento dei prezzi delle materie prime, ecco, finché i prezzi delle materie prime non scendono, tu puoi muovere quanto vuoi i tassi, ma il problema sta da un'altra parte. Abbiamo però visto, e questa è una mezza buona notizia, fino a qualche settimana fa neanche più tanto enfatizzata, che fortunatamente il gas primario, diciamo così, bene che ha
generato inflazione sta scendendo come prezzo. Buona notizia, vediamo le conseguenze tra qualche settimana, vedremo le conseguenze tra qualche settimana. Negli Stati Uniti la notizia più interessante è proprio di qualche giorno fa, dove a fronte di un'inflazione prevista, vado a memoria, del 7,9%, nel concreto l'inflazione si è fermata a 7,7%. Una differenza irrisoria per certi versi, ma tanto è bastato a ridare fiducia ai mercati, i quali hanno detto, beh, forse la Fed non alza più i tassi, si ferma lì e quindi l'economia non frenerà così tanto e quindi le borse sono risalite, eccetera, eccetera, eccetera. Quindi, riassumendo per il quadro macroeconomico, abbiamo avuto dall'inizio dell'anno una guerra, si è scatenata l'inflazione, si è scatenata la speculazione sulle materie prime, sono saliti i prezzi delle materie prime che già precedentemente, causa Covid, stavano in sofferenza. Questa dinamica ha generato inflazione che si sta scaricando nel nostro quotidiano anche, e le banche centrali, per frenare l'inflazione, hanno alzato i tassi. Alzando i tassi hanno ridotto il valore dei titoli obbligazionari nei portafogli dei risparmiatori da un lato, e alzando i tassi hanno fatto sì che i mercati finanziari prefigurassero uno scenario di recessione. Dunque, quando le borse stimano che si andrà in recessione e che gli utili diminuiranno, le borse scendono perché gli operatori finanziari dicono ops, allora forse è meglio vendere perché le cose andranno male. E gli operatori finanziari vendono specialmente se vengono da 10 anni di forti guadagni, perché finiscono per incassare comunque un buon risultato. E allora vediamoli i risultati sui mercati azionari delle dinamiche di cui abbiamo detto. Parliamo delle azioni perché sono una delle due componenti principali dell'investimento di qualsiasi fondo pensione, compreso Solidarietà Veneto. Dipende poi naturalmente dai comparti. Allora, a sinistra, guardando lo schermo, voi vedete l'andamento dell'indice Standard & Poor's 500 che rappresenta, se volete, le borse d'oltreoceano, l'America, ecco, gli Stati Uniti. Dall'inizio dell'anno perde il 16%. In Europa dall'inizio dell'anno perdiamo invece, l'indice è in basso, il 10%. Il FTSE MIB in basso a destra, cioè l'indice della borsa italiana, scende anch'esso dell'11%, meglio di tutti fa il Giappone che scende solo del 4%. In sostanza il quadro del 2022 è negativo, ma attenzione, non è così negativo. Uno, perché di fronte a uno scenario nel quale qualche mese fa si è iniziato a parlare, badiamo bene, di escalation nucleare, quindi una proiezione di futuro che non ci piace per nulla e che vorremmo mettere all'angolo, ecco, se i mercati finanziari dovessero per davvero stimare questo scenario, probabilmente i numeri sarebbero ben peggiori. Prima considerazione. Seconda considerazione, dopo i ribassi pressoché continui della prima parte dell'anno, dall'estate in poi, diciamo così, che i mercati sono andati su e giù, volatilità ma direzione laterale. In particolare potete notare la consistente ripresa proprio che si è innescata a partire dai minimi di fine settembre. Settembre è stato il mese peggiore dell'anno per tutte le forme di risparmio, da lì si sta lentamente, neanche tanto lentamente, si sta risalendo. La terza considerazione che ci fa dire che questo ribasso per certi versi ha del fisiologico, ce la spieghiamo con il grafico che segue. Questo è l'indice statunitense, il Dow Jones, uno dei due indici principali della borsa statunitense, l'altro è il tecnologico, il Nasdaq, e vedete qui il suo andamento dagli anni 90 in poi, con la crisi del 2000, la crisi della New Economy e poi delle Torri Gemelle, Lehman Brothers. Infine vedete a destra prima il fortissimo ripiegamento del 2020 con le paure di Covid, ma anche la immediata ripresa innescata proprio l'avevano chiamato allora l'helicopter money, no? Il fatto che la politica statunitense, non solo quella, scaricò sui mercati finanziari denaro per cercare di ridare fiducia ai mercati. Sicuramente i mercati finanziari la fiducia l'hanno ritrovata e sono andati a toccare i massimi, e il grafico rende bene l'idea della differenza tra il valore di fine 2021, quell'apice che vedete a destra, e i valori precedenti. Cioè, vedete, anche per dire,
quanto distante sia questo apice rispetto ai valori toccati dalla borsa 10 anni fa. Bene, da lì siamo scesi, ma ci diciamo, dopo un periodo di così forte crescita, avendo attraversato un'economia, sapendo che l'economia è stata, non dico drogata, ma alimentata dal ribasso dei tassi, non era forse fisiologico anche pensare che i mercati prima o poi avrebbero tirato il fiato e che qualcuno, avendo fatto consistenti guadagni, avrebbe forse venduto per incassarli questi guadagni? Noi crediamo di sì, e se vi ricordate anche nei corsi di formazione dello scorso anno ci dicevamo, come dire, se dovessimo per i prossimi 10 anni avere una dinamica nell'andamento del risparmio identica a quella dei 10 anni passati, saremmo tutti quanti contenti, e ci metteremo la firma, ma non è detto che si vada in quella direzione, perché il trend di crescita è stato veramente molto molto forte. Quindi ecco, noi possiamo dire che il ribasso dell'anno in corso è probabilmente ha un qualche cosa di fisiologico. Vorrei da questo punto di vista fare anche un'altra considerazione. Il valore, diciamo così, che è maturato nell'ambito del risparmio previdenziale alla fine del 2021 è stato probabilmente eroso dai ribassi del 2022, ma l'accumulo fatto negli anni passati è ben lontano da un'erosione completa, salvo naturalmente i casi più recenti. Vedremo dopo meglio coi numeri questo aspetto. Quindi, andando un po' a concludere questa analisi dei mercati finanziari, l'impatto è stato forte, ma non è stato tale, non è stato proporzionato forse con la gravità degli eventi che sono occorsi nell'est dell'Europa e non è forse ad oggi stimato dai mercati finanziari lo scenario più tremendo, per fortuna se ne parla meno, cioè quello dell'escalation nucleare. Pensate un po', una volta, come dire, quando un lavoratore si approcciava al fondo pensione e chiedeva ma è garantito il risparmio nel fondo pensione? Beh, si diceva, se scegli una forma di risparmio prudente hai una protezione solida. Chiaro che se dovesse scoppiare una guerra nucleare, chiaramente lì viene giù tutto. E il risparmiatore ti diceva, vabbè, ma quello è chiaro. Beh, adesso che se ne parla, spesso per il risparmiatore è inaccettabile pensare che un evento distante e del quale non ci si ritiene responsabili, quale un'escalation nucleare, possa andare ad incidere nei risparmi. Ecco, questo forse è il fenomeno più interessante di questo 2022. Ci accorgiamo che il mondo attorno a noi ha tutta una serie di problemi molto molto gravi che mettono potenzialmente a repentaglio le nostre economie, ma siamo talmente abituati agli anestetici, alle protezioni dello Stato, eccetera, eccetera, che pensiamo che i problemi non arrivino mai nel nostro cortile, nel nostro portafoglio. Cioè noi vogliamo restare ricchi e diciamo sempre alla stessa altezza, anche se attorno a noi il mondo sta vacillando. È bene che facciamo una riflessione da questo punto di vista. Quindi ecco, volatilità, la prospettiva sarà ancora volatilità, c'è qualche gestore che ipotizza da qui a fine anno un rally, una ripresa, la classica ripresa di fine anno. Ci sarà, non ci sarà? Auspichiamo di sì, ma non vogliamo neanche dare illusioni, ammettiamo anche che ci sia, ma se non si va a risolvere nell'economia occidentale il tema della dipendenza energetica, prima o poi i problemi ritorneranno qui, è inutile nascondersi. Abbiamo parlato di azioni, ma vorrei parlarvi anche di obbligazioni. Ecco, come dicevo prima, il rialzo dei tassi comporta una perdita di valore dei titoli precedentemente emessi e che hanno cedola più debole. Lo vediamo bene in questo grafico, ecco, nel quale soprattutto nella tabella di destra si dà dimostrazione degli anni dei rendimenti dei titoli di Stato dal 1977 in poi. Vedete, questa tabella tra l'altro è datata di qualche mese fa, che il 2022 è stato l'anno peggiore dal 1977 in termini di rendimenti dei titoli di debito, in particolare dei titoli di Stato. Guardate questo grafico. Ecco, questo grafico ci dà rappresentazione del rendimento dei titoli di Stato americani negli ultimi 40-50 anni. I tassi sono sempre scesi, di fatto, seppur con dinamiche, come dire, a pettine, ecco, frastagliate, fino ai minimi del 2020-2021, per poi risalire quest'oggi attorno al 4%. Questo è il rendimento del titolo del BTP, non è il BTP, dello US Treasury, il BTP americano.
Nell'ultimo anno il BTP, pensate, lo US Treasury è passato da un rendimento a livello minimo dell'1,3% a un massimo del 4,30 e quasi 4,4%. Oggi siamo a 3,8, siamo un po' tornati giù. Però un conto è investire in un titolo che rende l'1%, un conto è investire in un titolo che rende il 4%. Perfino lo vediamo adesso, nella Germania, no? La Germania dei tassi negativi, vedete qui in basso a destra, come i titoli di Stato tedeschi, anche questi scesi nel rendimento negli anni, addirittura avessero un rendimento negativo attorno al 2020. Cioè tu prestavi 100 euro alla Germania e alla fine te ne ritornavano indietro 99, tenendo conto del prezzo, delle cedole e tutto. Bene, oggi investire in un titolo di Stato tedesco significa portarsi a casa un rendimento per i prossimi 10 anni del 2,8%. Tra l'altro, rendimento che ha toccato nell'anno il massimo del 2,5%. Ma veniamo all'Italia e ci soffermiamo qui. Anche l'Italia ha vissuto una dinamica analoga nel 2022. Dopo anni di ribassi dei tassi di interesse, ecco la parte cerchiata in rosso che vedete ha a che vedere, è il periodo dello spread, quando i tassi si stavano anche in quel periodo alzando. Bene, dicevamo, il BTP italiano, se tu oggi presti allo Stato italiano, ti porti a casa un rendimento superiore al 4%. Pensate che questo rendimento nel corso dell'anno aveva quasi raggiunto il 5%. Allora, faccio una domanda così un po' provocatoria. Meglio investire in un titolo di Stato che ti dà un rendimento del 1%, come abbiamo visto nei minimi degli ultimi anni, o meglio portarsi a casa il 4-5%? Beh, evidentemente è meglio portarsi a casa il 4-5%. Quindi in prospettiva possiamo dire che oggi il mercato delle obbligazioni, per chi comincia oggi a investire anche nel fondo pensione, è certamente più accattivante che 2, 3, 4, 5 anni fa. Perché 2, 3, 4, 5 anni fa dicevamo benvenuti nel deserto dei tassi a zero, se andate sui titoli obbligazionari non avrete più rendimento. Oggi non è così. Dall'altra parte però un rialzo del 4%, 3-4% dei tassi di interesse sui titoli decennali significa che se io avevo in portafoglio prima un BTP che rendeva zero, questo non lo vuole più nessuno e va in vendita e il suo prezzo scende. Quindi la dinamica di rialzo dei tassi sta assorbendo liquidità da un lato, mandando in difficoltà qualche volta qualche azienda e nei prossimi mesi, se i tassi di interesse saliranno anche a livello bancario, ci sarà qualche banca che probabilmente dovrà raffrontarsi con le imprese trattando questo tema delicato. Anche per alcuni lavoratori ci potrebbero essere, per alcuni risparmiatori, diciamo così, alcune difficoltà da questo punto di vista, perché se il mio tasso del mutuo, tasso variabile, sale, in quanto sono saliti i tassi, probabilmente potrei avere una criticità dal punto di vista della liquidità. Ne aggiungo un'altra di faccenda, legata così a una speculazione che si è venuta a creare negli ultimi anni, alimentata probabilmente anche da questa grande disponibilità di denaro. Sapete, qualche anno fa qualche mese fa, qualche risparmiatore iscritto al fondo ci diceva guardate, voi siete un fondo un po' all'antica, perché non fate le criptovalute? Ma ho detto perché è una formula di investimento sulla quale non abbiamo certezze a sufficienza. Mentre molti risparmiatori hanno come dire, dedicato una notevole porzione dei propri risparmi a questa formula che in questo periodo sta fortemente soffrendo anche proprio per effetto del rialzo dei tassi e qualcuno potrebbe, come dire, subire delle scottature da questo punto di vista, trovarsi a dover rientrare rapidamente di investimenti fatti. Ci sono stati anche dei fallimenti recentemente in quest'ambito, quindi attenzione anche a esposizioni di questo tipo. Tra l'altro qualcuno ci dice, ma voi siete investiti nelle criptovalute? No, quindi nessun problema da questo punto di vista. Ce ne sono già abbastanza problemi per il resto. Quindi nella parte obbligazionaria quali sono le prospettive? La prospettiva è sicuramente quella della volatilità, ma sottolineo, oggi nei mercati obbligazionari c'è una prospettiva complessivamente migliore rispetto a quella di 3, 4, 5 anni fa, perché i titoli di Stato rendono di più. Quindi oggi pagano quelli che hanno investito negli anni passati, sì, lo vedremo poi, ma chi comincia oggi si trova davanti a una situazione migliore. Piccola considerazione a margine, prendiamo l'Italia. Certo,
bello e interessante comprare un BTP che rende il 4-5%, ma dovremmo ricordarci che questo BTP, ai noi, è l'interesse, diciamo, la cedola di questo BTP è pagata con i soldi dei contribuenti, è pagata dallo Stato italiano. Quindi sapere che un BTP italiano rende il 4% invece che l'1%, se sono investitore magari posso essere anche contento, ma siccome sono anche cittadino italiano e so che lo Stato italiano è parecchio indebitato, qualche preoccupazione sicuramente è meglio che la mettiamo sul tavolo anche nella sostenibilità prospettica del nostro paese, perché c'è da auspicare naturalmente che le banche centrali continuino a sorreggere il nostro debito acquistando i titoli di Stato e tenendone alto il valore. Ecco, vedete in questo grafico quale sia la porzione, la colonnina blu, del debito italiano comprata dalle banche centrali. Perché se domani mattina le banche centrali, tendendo verso una direzione di normalità, decidessero di comprare meno titoli di Stato italiani perderebbero di valore, quindi un danno sicuramente per chi ha investito, e lo Stato italiano per poter raccogliere il risparmio necessario alla spesa pubblica, alle pensioni, eccetera, dovrebbe offrire un rendimento ancora più alto con beneficio di chi investe, ma danno complessivo per lo Stato italiano stesso in termini di costo, che poi magari finisce nelle tasse. Bene, abbiamo fatto il quadro della situazione, vediamo come questo quadro si riverbera nei numeri del fondo. Scusate, bevo un bicchiere d'acqua. Allora, dicevamo, anno 2022, effetti negativi su tutto il risparmio, su tutte le forme di risparmio, principalmente provenienti dal ribasso delle azioni e dal ribasso anche delle obbligazioni. Se da un lato i ribassi dell'azionario sono una cosa anche fisiologica, comprensibile, dopo i rialzi ci sono periodi di stanca, meno comprensibile è la dinamica di ribasso dei mercati obbligazionari. E scusate se mi sono permesso di stare tanto tempo su questo argomento, perché è il più difficile da comprendere. Si dice, beh, ma lo strumento obbligazionario non è uno strumento tranquillo, protettivo. Sì, certo, questo è vero, ma anche lo strumento obbligazionario è quotato su un mercato. E, ripeto per l'ultima volta, prometto che è l'ultima, quando i tassi si alzano, i titoli obbligazionari che io ho in portafoglio e che sono stati acquisiti con una cedola più bassa, perdono di valore perché nessuno li vuole più. All'opposto, quando i tassi si abbassano, i titoli precedentemente acquistati e che avevano una cedola più spessa aumentano il loro valore perché sono rari, non ce ne sono più e tutti vogliono accaparrarseli. Siccome i comparti di solidarietà Veneto hanno una componente obbligazionaria e una componente azionaria, e se entrambe scendono, è chiaro che l'anno è difficile. Non lo è solo per Solidarietà Veneto, anzi forse Solidarietà Veneto paradossalmente, pur nella negatività dei numeri, si è difeso anche meglio di altri competitor e poi vedremo perché. Sta di fatto che l'andamento negativo di questo 2022 ha assorbito gran parte dei guadagni degli anni passati. E non c'è un porto sicuro, la questione è trasversale. Sottolineo e poi mi soffermo su questi temi perché noi ogni mese abbiamo molti iscritti, molti risparmiatori che non appena viene pubblicato tramite l'app del fondo il valore quota ci chiamano e ci chiedono informazioni rispetto a come stanno andando le cose. Ora, per fortuna abbiamo una squadra di colleghi che rispondono, spiegano, fanno i conti, eccetera, eccetera. È chiaro che qui c'è da far comprendere la difficoltà di un momento che non dipende tanto dal singolo fondo, ma dipende da una dinamica internazionale come non ne vedevamo da anni. E non è una dialettica sempre facile, soprattutto per chi ha il proprio risparmio posizionato nei comparti più prudenti, come appunto il comparto prudente e il comparto garantito, perché non ci si attende appunto un ribasso dei mercati azionari. Più facile, diciamo, la comprensione per i più giovani che hanno scelto il dinamico e il reddito.
per loro, ecco, comanda soprattutto il tema della prospettiva. Vediamo allora i numeri di questo 2022, aggiornati al 31 ottobre, quindi tengono conto dell'andamento negativo del mese peggiore, settembre, e anche un po' del rialzo di ottobre. Siamo a questa altezza e i rendimenti nel singolo anno sono molto negativi. Se guardiamo la situazione in un periodo di tempo di analisi più ampio, ci accorgiamo peraltro che in comparti, soprattutto come il dinamico e il reddito, come dicevo poco fa, la scorta messa da parte negli anni passati è consistente. Il dinamico, il comparto dinamico, quello scelto normalmente dai più giovani, oggi costa il 10% in meno dell'anno scorso, potremmo dire, no? Una persona che investe oggi nel dinamico compra a sconto del 10% lo stesso bene, la stessa formula di investimento che 10 mesi fa costava il 10% in più. C'è da dire che chi oggi esce dal dinamico ed era iscritto 10 anni fa, diciamo, ha maturato sul valore quota da allora a oggi un rendimento netto del 59%, quindi un rendimento medio anno del 4,78, per cui c'è un margine consistente. Consistente anche il margine sul reddito, meno interessante l'accumulo di rendimento nel prudente. Ora, noi consigliamo in realtà di rimanere nel prudente non per 10 anni, quindi è abbastanza improbabile che si trovino, salvo eccezioni, iscritti che sono stati 10 anni nel comparto prudente, perché si consiglia il comparto prudente quando mancano 9 anni alla pensione e si consiglia di uscire dal prudente a 2 anni dal pensionamento, quindi massimo sarebbero 7 anni. Però, e mi soffermo proprio sul prudente, che è il comparto che sta perdendo meno quest'anno, ma nonostante la minor riduzione, la miglior difesa in quest'anno particolare, dovuta sostanzialmente al fatto che il gestore è stato particolarmente liquido e quindi se tu tieni una parte dei soldi, quella che puoi, sui conti correnti o su depositi a breve termine, non subisci più di tanto l'andamento avverso dei mercati obbligazionari, ok? Ma chi è rimasto troppo tempo nel prudente, il danno l'ha preso negli anni passati a causa del modesto rendimento dei titoli di Stato. E così pure è per il comparto garantito, anche peggio nel comparto garantito, che ha una componente obbligazionaria preponderante e che dunque aveva negli anni passati un rendimento modesto e in questa fase sta subendo una pesante riduzione dovuta proprio al rialzo dei tassi. Ora, diciamo, la maggior parte delle questioni ci vengono poste da chi ha scelto il comparto garantito. Il comparto garantito come è strutturato oggi? Beh, anzitutto, se io fossi un iscritto prossimo alla pensione, oggi spostare le mie risorse nel comparto garantito è una opzione interessante oppure no? La risposta è un'opzione interessante, è un'opzione molto più interessante rispetto a quella che tu avevi 1, 2, 3, 4, 5 anni fa. Se negli anni passati si diceva attenzione, cerca di stare nel garantito solo negli ultimi anni, perché lì hai la protezione della garanzia assicurativa di cui diremo, oggi possiamo dire che il garantito, certo, ha perso di valore, ma oggi i titoli che sono nel portafoglio hanno un rendimento atteso, cioè rendono circa il 4% l'anno. Quindi, a meno che non venga giù il mondo, che lo Stato italiano non fallisca, che non venga l'atomica, eccetera, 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 è già scritto nel futuro del comparto garantito che quel titolo, che oggi invece di valere 100 euro vale 90, risalirà perché l'emittente a scadenza mi restituirà 100, ok? Quindi il garantito oggi rappresenta una sofferenza per chi c'è dentro, ma c'è già scritto nel suo futuro che si recupererà. Quando ci metto a recuperare un 10% se il mio rendimento atteso è del 4, se il prossimo anno porto a casa il 4 e l'anno dopo ancora il 4 e l'anno dopo ancora il 4, e beh, in 2 anni rotti ritorno sicuramente al punto di equilibrio. Occorrerà avere pazienza, questo sì, occorrerà avere pazienza, ma ci sono anche altre prospettive interessanti per chi sceglie il garantito o sceglierà il garantito. Se vi ricordate, il comparto garantito fino al 2020 godeva di una garanzia assicurativa molto molto forte, cioè l'iscritto, a prescindere dall'andamento dei mercati finanziari, aveva diritto alla restituzione del capitale versato e di un rendimento minimo almeno pari alla rivalutazione del TFR. Questo fino a giugno del 2020.
Era una garanzia, se volete, fuori mercato, di cui abbiamo goduto per tanti anni, avendola negoziata nel 2007, quando il mercato aveva tassi molto elevati. Nel 2020 è cambiato il gestore, il mercato era molto debole, quindi il mercato non offriva rendimenti, per cui il gestore, immaginatevi, dice: beh, ricevo da te solidariamente 100 euro. Siccome questi 100 euro li devo investire in un sistema finanziario, un sistema obbligazionario che mi dà tassi a zero, a meno che non vada a prendermi rischi, ma non voglio prendermi rischi con te, io non riesco, tolti i costi, a garantirti più del 90% di quello che tu mi hai dato. È una condizione certamente peggiore di quella degli anni passati, però di norma il lavoratore iscritto a Solidarietà Veneto arriva nel comparto garantito in prossimità del pensionamento, mettiamo che ci arrivi di norma con 100.000 euro accumulati nei 30 anni di lavoro, di questi circa 70.000 euro sono capitale versato, 30.000 euro sono rendimenti, ed ecco che avere una soglia di garanzia a 90.000 euro, 90% del capitale versato, fa sì che io protegga certamente il capitale versato e anche una buona quota di rendimenti. Tuttavia sarebbe molto più bello, lo comprendiamo bene per tutti quanti noi, poter contare almeno su una garanzia del capitale e magari in futuro anche su un rendimento minimo garantito. In questi anni qua l'eccezionalità della situazione, mai si sono visti nella storia economica stessa rendimenti negativi, ha reso impossibile una proposta di questo tipo. Ma attenzione, con il rialzo dei tassi, per il gestore del comparto garantito diventa più facile trovare degli strumenti di investimento più remunerativi e quindi noi ci aspettiamo che da qui ai prossimi anni il garantito possa essere irrobustito con una soglia di garanzia di livello crescente che a tendere vorremmo riportare al 100%. Quindi, diciamo, se guardo al passato, sofferenza per il garantito. Se guardo alla prospettiva, molto interessante il garantito. Diciamo, molto interessante anche in generale questo momento per chi comincia. Solidarietà Veneto nel 2022 ha raccolto più adesioni che nel 2021. Chiaramente l'andamento negativo dei mercati finanziari non fa paura a chi non ha investito, anzi, come dire, la discesa dei valori genera una specie di offerta speciale, di campagna a sconto, no? Si entra nel mercato finanziario a sconto rispetto agli anni precedenti, quindi bene per chi inizia. Molte persone, tra l'altro, in questo periodo ci dicono: beh, faccio un versamento volontario, i prezzi sono scesi, recupero con la fiscalità. Quindi, e qualcuno ogni tanto dice: ma allora questo è un buon momento per investire? Diciamo che come fondo pensione stiamo un po' attenti a dare indicazioni di questo tipo. Possiamo dire che oggi, ipotizzando, auspicando una ripresa dell'economia e un graduale svincolo delle economie occidentali dal capestro, dalla scure, no? Dalla spada di Damocle della crisi della dipendenza energetica, oggi è una buona occasione per cominciare un percorso di investimento. E quindi vade retro gli eccessi di chi dice: beh, oggi i titoli di Stato rendono tanto, le azioni costano poco, piglio 100.000 euro e li metto nel fondo pensione. No, non ragioniamo in questi termini. Nella previdenza complementare si costruisce risparmio a lungo termine. Dunque è più ragionevole pensare in termini di costruzione attraverso il sistema del PAC di un risparmio con la gradualità che contraddistingue i fondi e magari sfruttando appieno la soglia di deducibilità dei 5.164 euro. Quindi attenzione a non ritenere troppo conveniente questo momento, non sappiamo cosa succederà domani. E se per caso, come nel 2020, fossero 3 gli anni di discesa, potrebbe essere, chi lo sa, non abbiamo la sfera di cristallo, auspichiamo di no, ma potrebbe essere, è già successo, ok? Abbiamo probabilmente nella parte azionaria questo scenario, la parte obbligazionaria già oggi questa dà maggiore fiducia rispetto a qualche anno fa, fermo restando quanto abbiamo detto per quanto riguarda gli equilibri delle economie degli stati, quindi dello Stato italiano soprattutto. Vado veloce su questo passaggio. Commentata la situazione del 2022, vorrei con voi condividere un'altra slide che ci dà la rappresentazione di come sia posizionato oggi l'iscritto medio che ha scelto la previdenza complementare nel 2007, all'epoca del silenzio assenso. È una slide questa che condividiamo da
da tanto tempo, per cui qualcuno di voi ci si ritroverà. Piccola premessa, naturalmente poi il materiale che oggi stiamo utilizzando vi sarà messo a disposizione, per cui ce l'avete e quindi lo potrete valutare anche con la calma del caso. Allora ci immaginiamo il nostro iscritto medio, normalmente un metalmeccanico, ma non è detto, con una paga netta diciamo dal 2007 a oggi, nei 15 anni, di circa 1.400 euro netti. È la paga media netta dell'iscritto a Solidarietà Veneto. Si è iscritto al fondo pensione, ha versato il contributo del lavoratore, ha versato il TFR anno per anno. Considerate che insomma, se ho un netto di 1.400, il mio TFR, occhio e croce, sono circa 1.700 euro che entrano nel fondo ogni anno, e ha beneficiato del contributo azienda, che qui, come potete vedere, ha un valore un po' più alto rispetto al contributo lavoratore, perché in numerosi contratti, prima fra tutti appunto il metalmeccanico, il contributo azienda non è più paritario rispetto al contributo lavoratore. Il contratto metalmeccanico, il lavoratore versa l'1,2% di minima, l'azienda versa il 2%. Naturalmente sappiamo, lo dico per memoria, per chi magari ci ascolta per la prima volta, il lavoratore ha titolo per decidere di versare una percentuale più elevata, naturalmente, rispetto a quella minima prevista dal contratto che gli dà diritto al contributo dell'azienda. Negli anni questo lavoratore nel fondo pensione ha maturato rendimenti come quelli indicati nella colonna. Come potete vedere, è la cosa che subito salta all'occhio, il rendimento del comparto garantito è stato di fatto assorbito in questi 15 anni dall'andamento negativo del 2022. Attenzione però, questo è un esempio, se possiamo dire, più di fantasia, solo per il paragone. Chi è che se ne sta 15 anni sul comparto garantito? È una scelta fuori luogo, che nessuno consiglia e che mica solo oggi, da anni sconsigliamo. Tant'è vero che in Solidarietà Veneto gli iscritti che hanno posizionato il loro risparmio unicamente sul comparto garantito sono circa il 9% del totale di tutti gli altri 75.000, ok? E sono normalmente iscritti prossimi alla pensione o addirittura già in pensione. Quindi questo è un esempio che si fa così, per paragone, ma non ha particolare significato. Anche il caso del prudente è difficile che si realizzi. Come dicevo prima, chi sta nel prudente per 15 anni? Se uno sta per 15 anni nel prudente vuol dire che ha capito male. Quindi la raccomandazione, la grande raccomandazione che faccio è quella di scegliere il comparto con grande attenzione, posizionandosi magari dopo aver fatto due parole con qualcuno del fondo pensione. Riprenderemo questo tema. Quindi ho maturato con questi rendimenti un valore che oscilla tra i 38 e i 53.000 euro. Questo sarebbe il valore che esce nella mia posizione individuale tramite la app al 31 di ottobre. A questo va aggiunto lo sconto fiscale. Piccolo ripasso sullo sconto fiscale: il risparmio fiscale del fondo pensione, protezione, garanzia messa dallo Stato, è dato dalla differenza fra il risparmio che maturo in fase di versamento, con la deducibilità dei contributi, al netto della minor tassazione che pago in fase di liquidazione, soprattutto anche sul TFR, perché sapete che anche lì c'è un risparmio di tassazione di aliquota. Se poi avete bisogno di un ripasso sul sistema fiscale, sono a disposizione, magari siamo disponibili per qualsiasi domanda e risposta. Quindi chi nel 2007 ha scelto Solidarietà Veneto, a prescindere dal comparto, oggi si trova ad avere una posizione che comunque è, nonostante quest'anno maledetto, possiamo dire, è più cospicua rispetto a quella che avrebbe lo stesso lavoratore se avesse tenuto il TFR in azienda in questo periodo. Naturalmente la differenza è molto diversa fra chi ha scelto il dinamico e chi ha scelto il garantito per questo lungo periodo, ma lo sottolineo, non sono molti, se non per loro scelta, gli iscritti che hanno tenuto il garantito per un così lungo periodo. Vado quindi, e poi magari se volete, se c'è spazio per qualche domanda, siamo a disposizione, vado a qualche considerazione complessiva. La guerra ha generato una crisi complessiva, ma lo scenario escalation nucleare non è sicuramente considerato. C'è un problema in termini di dipendenza energetica, l'abbiamo capito, ineludibile. L'inflazione è la bestia nera che speriamo venga rimossa dallo scenario presto, perché ci erode risparmio,
ma c'è una differenza grossa tra l'inflazione in Europa e l'inflazione negli Stati Uniti. In Europa viene dalle materie prime, negli Stati Uniti soprattutto dall'eccesso di domanda. I mercati obbligazionari dipendono un po' dalle azioni delle banche centrali che stanno rialzando i tassi, danneggiando il valore dei mercati obbligazionari, dei titoli obbligazionari. Si aprono però delle possibilità in prospettiva. L'Italia è un caso particolare, nel senso che c'è appena stato un cambio di governo e quindi siamo per certi versi sotto osservazione. La Banca Centrale Europea continuerà a comprare i nostri titoli, non continuerà. Chi vivrà vedrà, lo capiremo. Mercati azionari in ripresa, ma in un contesto di volatilità. Il comparto garantito, ecco, c'è l'incidenza del ritardo accumulato negli anni passati, ma in realtà non sono molti gli iscritti sul comparto garantito. Nel medio periodo vorrei a tutte le persone presenti oggi ricordare la scadenza di marzo 2023, quando il fondo pensione spedirà, come ogni anno, il cosiddetto estratto conto a ciascun iscritto. Ecco, i risultati di quest'anno saranno resi noti, non che non siano noti oggi, anzi sono arcinoti attraverso l'app, ma non tutti usano l'app. Dopodiché ogni mese commentiamo anche l'andamento dei mercati finanziari con video e articoli che potete trovare nella nostra pagina Facebook e che consiglio caldamente, ma non tutti seguono il fondo attraverso la tecnologia, quindi in quel momento lì sottolineo la piena disponibilità del fondo per incontrare gli iscritti e costruire eventualmente con loro una prospettiva, conti alla mano, anche in uno scenario complicato come quello attuale. Vi do un colpo d'occhio anche grafico sullo scenario e vorrei a questo punto anche introdurre un tema che poi andremo a trattare con attenzione. Come potete vedere dai grafici riportati a video, poi ho visto che c'è una domanda, rispondo appena ho finito questo passaggio. Chiedo scusa. Ecco, perfetto. Come potete vedere in questo grafico, il rialzo nell'ultimo anno dell'inflazione fa crescere anche la remunerazione del TFR che si avvicina, che comincia a competere con l'andamento dei comparti, specialmente quelli a minor rischio. Nel grafico di destra invece vedete l'andamento molto particolare di questo 2022. L'inflazione è uno dei temi su cui ci focalizzeremo proprio nell'arco di questa mattinata, che dura 2 ore, lo ricordo, ci lasceremo attorno alle 12. Vorrei con voi chiudere questa parte evidenziando 2 situazioni. I ribassi attuali sono certamente fastidiosi, ma osserviamoli in una dinamica di lungo periodo. Veniamo da una forte crescita negli anni precedenti. I ribassi del 2008 furono anche, soprattutto per il comparto dinamico, anche peggiori, ma si creò proprio in quella fase la miglior situazione per l'accumulo in prospettiva per gli iscritti al fondo pensione. Quindi oggi è una situazione nella quale dobbiamo stare attenti a non focalizzarci più del necessario sulla difesa del passato, è una situazione casomai che offre occasioni per il futuro. Abbiamo pubblicato, quando è mancato il patron della Luxottica, Leonardo Del Vecchio, era primavera, proprio un articolo che citava come gli anni 70 furono, per chi voleva costruire, un periodo molto interessante, perché si crearono delle condizioni interessanti. Anche adesso ci sono delle condizioni interessanti, vedremo se sapremo coglierle individualmente, come aziende, come risparmiatori. Un piccolo spunto, se per caso ci sono domande, vi prego di mandare una mail a comunicazione@solidaritaveneto.it, risponderemo dal vivo. Lo ripeto, comunicazione@solidaritaveneto.it, perché abbiamo un problema, in questo momento riscontrato un problema con YouTube e con i commenti. Ripeto l'ultima volta, se ci sono domande, comunicazione@solidaritaveneto.it. Bene, siamo in una situazione straordinaria e crediamo, anzitutto in capo al singolo risparmiatore, ma non solo, che ci debbano essere delle strategie anche straordinarie. Come affrontare questo contesto complesso? Come ci muoviamo anche con i nostri
iscritti? Beh, anzitutto mettendo a disposizione quello che abbiamo a disposizione. Vorrei riprendere il modello del percorso previdenziale ideale. Come sapete, Solidarietà Veneto e tutti i fondi pensione beneficiano del fatto di essere dei modelli PAC, nei quali l'investimento avviene un po' per volta, mese per mese, diremmo trimestre per trimestre, distinta di contribuzione per distinta di contribuzione. Questo ci favorisce nell'investimento perché evita che il risparmiatore vada a investire, a comprare quote del fondo in un momento in cui magari queste sono troppo care. Il PAC va immediatamente a creare una sorta di media nell'acquisto, no? Perché compro ogni mese, quindi vado a mediare, a diversificare il momento dell'investimento. Ecco, ricordiamoci che Solidarietà Veneto dispone anche di un sistema capace di diversificare il momento del disinvestimento. Stiamo parlando soprattutto per chi è giovane, magari è cominciato nel comparto dinamico, dovrebbe scalare una marcia, passare al comparto reddito, meno caratterizzato da un minor livello di rischio, attorno ai 45 anni. Ma qual è il momento giusto per cambiare? Perché sappiamo che quando i mercati vanno bene, tutti siamo invogliati, siamo attratti dall'avidità, dalla cupidigia, quello che è, siamo attratti dall'attendere nell'auspicio che i mercati salgano ancora. Mentre quando i mercati scendono ci viene voglia di scappare perché abbiamo paura. È l'emotività, è la cosa peggiore per il risparmio, è proprio farsi guidare dall'emotività. Per fortuna le macchine non sono emotive e abbiamo escogitato questo sistema che non dico che sia un unico in Italia, ma quasi, tale per cui se io sono un iscritto al comparto dinamico e so che magari ci ho accumulato 50-60 mila euro in 20 anni di versamento, so che dovrei cambiare attorno ai 45 anni, se scelgo come metodo di gestione della mia scelta di investimento il percorso previdenziale ideale, ecco che andrò a smontare un po' per volta la posizione nel comparto dinamico in un arco temporale di 10 anni, di fatto introducendo il meccanismo del PAC, ok, della diversificazione anche in fase di disinvestimento. Come dire, qual è il momento migliore per vendere? Non lo sappiamo, quindi scegliamo tanti momenti, spalmiamo l'uscita del comparto dinamico ben in 10 anni. Dopodiché la stessa cosa succederà, ma su un arco temporale più breve, di 5 anni, anche nel passaggio tra comparto reddito e prudente. Pensate adesso agli iscritti che ci chiamano, qualcuno molto tranquillo, qualcun altro preoccupato perché dice ma è il caso che io esca dal comparto dinamico. Guarda, se avessi scelto il PPI, una parte del tuo investimento sul dinamico sarebbe già uscita, una parte uscirebbe adesso, una parte il prossimo anno, fra 2, fra 3, eccetera, eccetera. Quindi non ha neanche più senso occuparsi di questo, del singolo momento, del breve termine, perché hai una macchina che pensa per te e piglia la media. Quindi il PPI, il percorso previdenziale ideale, secondo noi è la strada maestra per una gestione professionale del, del fondo pensione. Non solo, andiamo oltre. Ricordo, per chi non lo sapesse, che il fondo pensione Solidarietà Veneto è dotato anche di un altro dispositivo di protezione del risparmio che si chiama multiprodotto. Come funziona? Beh, intanto il sistema multiprodotto consente al risparmiatore, all'iscritto, al lavoratore, di veicolare i propri risparmi in forma diversa a seconda della tipologia. Vi spiego, potrei decidere di destinare il contributo dell'azienda e il contributo lavoratore al comparto dinamico, poniamo, e il TFR al comparto garantito TFR. Pensate soprattutto se si andasse a ripristinare la garanzia assicurativa, no? Nei prossimi anni sul comparto garantito, come era fino a 3 anni fa. Non solo, potrei anche decidere, sempre il sistema multiprodotto consente per esempio, non so, a un lavoratore che dopo 20 anni di iscrizione ha maturato un buon risultato nel comparto dinamico, potrebbe dire, bene, sposto questo denaro nel comparto garantito, anche in ragione del fatto che oggi ho dei rendimenti attesi sul comparto garantito più elevati rispetto che in passato, ma poiché mi mancano ancora tanti anni alla pensione e stimo che i mercati azionari dovessero anche soffrire nei prossimi 3 anni, nell'arco di un ventennio si riprenderanno sicuramente, decido di versare le future contribuzioni nel comparto dinamico o nel comparto reddito. Quindi potrebbe essere una scelta del tipo sposto il passato nel comparto garantito e decido di versare le future contribuzioni nel comparto dinamico. Ecco, diciamo sposando in questo
senso la filosofia dei più giovani. I più giovani, lo dico sempre scherzando, ma non troppo, fanno il tifo perché il comparto dinamico scenda, se sono intelligenti, perché andranno a comprare quote nella prima parte della fase di accumulo a prezzi modesti e quindi sarà favorita nel loro caso la capitalizzazione di lungo periodo. Quindi è molto meglio in questa fase qua essere costruttivi piuttosto che essere difensivi, andare all'attacco piuttosto che andare in difesa. Usiamo ogni tanto questa metafora. Chi ha iniziato con il comparto dinamico, non lo so, 10 anni fa, stava vincendo la sua partita di calcio previdenziale 10-0 e stava per finire il primo tempo. Alla fine del primo tempo ha preso 5 gol, adesso è 10-5 e non è contento perché gli piaceva quel risultato di 10-0, se ne era innamorato. Però se all'inizio della partita gli avessero detto che alla fine del primo tempo stava vincendo con 5 gol di scarto, probabilmente avrebbe anche firmato. È chiaro però che ci si abitua ai numeri che si vedono alla fine ed è difficile poi accettare e guardare il risultato nella sua interezza. Beh, diciamo a questo iscritto a metà strada, se vogliamo, che davanti a sé ha ancora tutto il secondo tempo, affronterà questo secondo tempo con uno scarto, con un vantaggio di 5 gol e il suo avversario, i mercati finanziari, adesso parte stanco perché i ribassi, possiamo dire, dell'ultimo anno generano nel secondo tempo una maggiore possibilità di riscossa dato che si entra con prezzi più bassi. Quindi due messaggi per il risparmiatore, PPI e multiprodotto. Non solo, le protezioni offerte dal fondo pensione sono anche quelle della fiscalità agevolata, naturalmente, della flessibilità, lo vedremo naturalmente fra un attimo. Chiedo scusa, mi scrivono dalla regia. Ecco, e anche dei costi ridotti, per cui il costo ridotto nel fondo pensione è la prima maniera per cercare di rintuzzare un rendimento non all'altezza delle aspettative. La flessibilità ci consente per esempio in una situazione di andamento non lineare dei mercati finanziari, magari di decidere di prelevare una parte comunque per delle spese. Ci è capitato in quest'anno di assistere a un incremento delle richieste di anticipazione, per esempio anche per altri motivi. Ricordiamo che certo, se una persona consuma il proprio risparmio per l'anticipazione, non ha più poi quel risparmio per la fase della pensione. Ma naturalmente dobbiamo metterci nei panni di quel lavoratore, di quel risparmiatore. Se non ha altre alternative e di fronte magari a un rialzo dei prezzi, l'anticipazione costituisce una possibilità e diciamocelo chiaro, in una situazione straordinaria come questa, le possibilità vanno messe tutte sul tappeto. Per cui anche da questo punto di vista, disponibilità massima del fondo pensione a servire i propri iscritti dando spiegazione delle possibilità che ci sono. Diciamo che ci sono delle possibilità di interpretare questa fase di mercato particolare anche per il fondo pensione. Ricordiamo che il fondo pensione quest'anno, ripeto, sta avendo risultati non positivi, ma qualche volta migliori di qualche competitor grazie agli investimenti nei cosiddetti real asset, cioè nell'economia reale. L'unica asset class che quest'anno ad ottobre sta avendo in Solidarietà Veneto rendimenti positivi, e non tutti ce l'hanno, è l'economia reale, cioè l'investimento nel capitale delle piccole e medie imprese, nelle infrastrutture e così via. È chiaro però che questa componente pesa ancora poco nel portafoglio del fondo e che pian piano dovrà essere incrementata. Tuttavia ci dà questa opzione intanto un riscontro positivo sui numeri, ma ci dà anche una prospettiva. Provate a pensare, se è vero che l'Italia dovrà essere attraversata in questi anni dalla transizione energetica, che dovremmo rivedere il nostro modello economico perché non possiamo dipendere in questa maniera da forniture estere che non è detto che arrivino, ecco che allora servono probanti, importanti investimenti e il fondo pensione è chiamato a farli questi investimenti. Questi investimenti da un lato daranno rendimento agli iscritti al fondo, ma dall'altro, e forse è anche la cosa più importante, contribuiranno a costruire futuro per i nostri figli, perché è inutile che gli creiamo una pensione ai giovani di oggi, se poi questa pensione se la devono godere fra 30 anni in un'Italia gambe all'aria. A questo punto diventa suicida. Ecco, il fondo pensione è attivo in questo percorso più di altri fondi anche in Italia, ma vogliamo anche insistere ulteriormente a questa altezza.
Quindi ripeto, un buon momento questo per iniziare a costruire come singoli lavoratori, perché le occasioni di risparmio oggi sono migliori di quelle di 2 o 3 anni fa, ma anche come comunità, cercando di aderire al progetto di rinnovamento della nostra economia. Pensate, oggi la legge chiede ai fondi pensione di investire non più del 20% nell'economia reale, negli investimenti alternativi, mentre probabilmente abbiamo bisogno per cambiare di investire molto di più se vogliamo spingerci verso una direzione di maggiore sostenibilità dell'economia, altrimenti i conti ci torneranno tutti indietro.